L'amore fa schifo. Prima ti illude. Prendi spesso. Ti fa sentire speciale. Poi quando abbassi la guardia ti colpisce. E quando ti colpisce fa un male cane. C'è gente che si butta dai ponti per amore. Altri si trasformano in mostri. C'è chi è pronto a uccidere per amore. Come se la vita fosse un gioco. La morte però non fa ridere. La morte fa paura. La morte fa paura.